Si chiama Acco ACR Pro Alice Plus e dietro questo nome lunghissimo e anche un po' altisonante si nasconde una tastiera davvero particolare. Ve la racconto in questo video. Allora, eccola qui, questa è la Acco ACR Pro Alice Plus, appunto è della linea ACR Acrylic perché ha questa particolare scocca in acrilico traslucida, trasparente, vedete che c'è questa striscia di LED che si intravede, è meramente estetico, ovviamente non serve a nulla, anzi con questa scocca nera scura si vedono meno i LED, c'è la variante bianca, un pochino più trasparente, con tasti bianchi e blu, questa è la variante nera, le scritte sopra non sono bianche, sono leggermente rosa, anzi vi faccio vedere adesso anche il contenuto della confezione. Metto un attimo la tastiera da parte perché nella confezione c'è questa scatolina ricca di accessori, ci sono le pinzette per la rimozione degli switch perché appunto è una tastiera hot swappable, quindi si possono rimuovere gli switch e cambiarli, c'è lo strumentino per la rimozione dei tasti, più questi sono dei piedini da mettere sul retro perché la tastiera non ha piedi per rialzarla, ci potete applicare questi, a me fanno abbastanza schifo, scusate il termine, perché secondo me la rendono abbastanza più sbilanciata, quindi metteteli, cioè, se li volete, ma secondo me va benissimo così l'altezza. Ci sono anche questi insertini in silicone perché la tastiera è una gasket mount, ovvero diciamo montatura guarnizione si potrebbe tradurre. La piastra su cui poggiano i tasti e gli switch hanno delle sporgenze che vanno a poggiarsi sulla scocca e per poggiarsi sulla scocca usano appunto queste guarnizioni in silicone che rendono diciamo la tastiera un pochino più ammortizzata, un pochino più piacevole il rumore. C'è addirittura una porta USB Type-C di ricambio se per qualche motivo dovesse danneggiare quella che è all'interno della tastiera, perché la tastiera è facile da smontare, potete smontarla e farci un po' quello che vi pare, insomma. Nella confezione c'è tutto il set di tasti, perché appunto è una tastiera ridotta, di dimensioni ridotte, mi sembra siano 65 i tasti in tutto, ma Acco vi mette in confezione tutti i tasti, per magari se avete voglia di usarli per una tastiera completa, se vi piace il set, quello che vi pare, insomma. Potete anche usarli per dare un tocco di colore alla tastiera, ai tasti base che trovate già montati sulla tastiera, insomma. Allora, il fatto che si chiama Alice, si chiama Acco ACR Pro Alice Plus, si chiama Alice perché questo è il layout particolare, il layout Alice, che è questo, appunto, questa disposizione dei tasti molto particolare a isole, sono due isole separate con questa linea che li spezza a mezzo, con due barre spaziatrici, una per parte. Questa è particolare perché ha due tasti B, non so bene perché la scelta di questi tasti B, la tastiera Alice originale, la primissima tastiera originale Alice, qui aveva un tasto funzione, mi sembra non function ma comunque un tasto adibito ad una funzione, quindi non una lettera doppia. Perché si dovrebbe costruire una tastiera del genere? Per avere una posizione in fase di scrittura più appunto ergonomica. Ora, qual è il punto? Ci vuole un po' di pratica. Ci vuole un po' di pratica anche perché i più attenti di voi avranno anche notato che questo è il layout ANSI, quindi con la disposizione, più che la disposizione, con i tasti e con i simboli di una tastiera americana, inglese. Quindi c'è il tasto invio lungo, il tasto sopra l'invio, che se tenete il layout italiano sul computer è la U accentata, insomma è un po' diversa, ci vuole un attimo di pratica per riuscire ad utilizzarla velocemente. Mettiamoci, appunto, aggiungiamoci anche questo layout Alice e va da sé che un po' ci vuole per abituarsi. Il trucco è non guardare la tastiera. Se non guardate la tastiera mentre scrivete, riuscite secondo me ad andare meglio, ad andare più veloci, ad andare più tranquilli. Appena tirata fuori dalla confezione l'ho attaccata, l'ho usata e sono riuscito ad usarla senza troppi errori di battitura. E appunto la cosa particolare è che guardandola mentre scrivevo andavo letteralmente nel panico e iniziavo a sbagliare di continuo, per cui il trucco è non guardare. Se guardate troppo la tastiera mentre scrivete, forse non è il modello che fa per voi. Questo è un modello, ripeto, alquanto particolare che piacerà solo a una nicchia di utenti, ma anche per il prezzo, e non è neanche la più cara delle Alice che trovate. Per esempio c'è Keychron che sta lanciando proprio in questi giorni il suo modello di Alice, ma si parla di più di $200 di tastiera, anche perché la scocca è in metallo. Questa è in acrilico, è bella solida, è una tastiera solidissima, è incredibile per qualità costruttiva, è un bel blocco, un monolite di acrilico incredibile, duro, ben assemblato. Quella di Keychron addirittura siamo sui $200, più ci dovete mettere spedizione, tasse, insomma
è una spesa addirittura più ingente di questa, che comunque già è abbastanza ingente. Un po' di caratteristiche tecniche: è una tastiera hot swappable, potete quindi cambiare switch, potete cambiare tasti all'occorrenza. Ecco qui. Quelli in dotazione sono switch proprietari di Acco, questi sono i Crystal Switch, sono switch di tipo lineari velocissimi, a me piacciono un sacco perché sono morbidi da utilizzare, sono spettacolari, hanno un rumore in fase di digitazione meravigliosa, tutta la tastiera ha un rumore meraviglioso in fase di digitazione perché anche è una tastiera di tipo gasket mount, ovvero appunto vi dicevo quella cosa delle guarnizioni in silicone, quindi è come se tutta la piastra, vedete, fosse ammortizzata, scende un pochino a premere perché c'è questa ammortizzazione. Dentro poi ci sono varie altre soluzioni fonoassorbenti, appunto, per far sì che il rumore in digitazione sia particolarmente più piacevole del solito. Adesso ve lo faccio anche sentire. Sì, se qualcuno di voi ha notato degli errori in fase di digitazione, perché appunto volevo più che altro farvi sentire il rumore in digitazione, non me ne fregava tanto di quello che scrivevo. Sempre in confezione c'è anche il cacciavitino per smontarla. Ah, e questa è una piastra particolare. Sul retro, tanto il retro della tastiera non lo vedete mai, Acco ci mette una piastra, di solito in materiale metallico, per incrementare il peso della tastiera, per tenerla più salda appunto sulla scrivania. Comunque smontarle queste tastiere è veramente questione di un attimo. Ci sono queste vitoline qui, vi danno il cacciavitino apposta, potete staccare la scocca e osservarne l'interno. L'unico punto un pochino più debole, che è anche il perché vi mettono una porta USB di ricambio, appunto, è staccare dalla PCB, dalla Printed Circuit Board, la porta USB per appunto controllare tutti i pezzi, tutti gli strati di schiuma che ci sono e magari anche apportare eventuali modifiche. Ora, questa per esempio ha una piastra in policarbonato, potreste voler mettere una piastra in metallo. Comunque sia, la manutenzione di questa tastiera è veramente rapida. Ora, questa funziona solo in modalità cablata, quindi niente wifi. In confezione c'è questo bellissimo cavo a spirale che di solito a comprarli a parte costicchiano anche. E venendo al prezzo, sicuramente qualcuno di voi storcerà il naso. Si parla di un prezzo di listino per questa variante qui in nera di 129,99 €, a cui ci dovete aggiungere 22 € di spedizione e tasse. La tastiera arriva dalla Cina, però appunto vengono pagate le tasse, quindi non dovreste incorrere in dazi doganali di nessun tipo. Anche questa ci è arrivata senza grossi problemi, appunto senza pagare nessuna sovrattassa oltre a quelle classiche. Però c'è da considerare che all'interno della confezione c'è il set completo di tasti. Un set completo di tasti, si parla di 190 tasti, già di per sé costa 60 €. C'è il kit appunto di switch già preinstallato, un kit del genere di switch siamo sui 40 €, solo quelli. Più appunto c'è questa tastiera con questa conformazione particolarissima che appunto trovate in pochi altri prodotti e magari arrivate anche a spendere di più di questi circa 145 €. Ora, il nostro esemplare viene dallo store accogear.de, trovate tutti i link in descrizione, non vi preoccupate, vi metto tutto per acquistarlo. E tra l'altro, se fosse il vostro primo acquisto del genere, potete usare il codice sconto Mondadori per avere un 10% extra di sconto. Cos'altro mi rimane da dirvi di questa tastiera? Che è programmabile via software. C'è il software che si chiama Acco Cloud Drive che vi permette appunto di programmarla, di cambiare i tasti, di programmare macro, di assegnarle ai tasti, di cambiare gli effetti di illuminazione. Ora io tengo gli effetti di illuminazione RGB, quelli classici, perché così la gente pensa che sia una tastiera cheap e non vi rompe le balle che la vuole magari in prestito. In realtà, ve lo dico, cioè io sono completamente innamorato di questa tastiera, non solo per il layout ma anche per la qualità costruttiva, perché è veramente un monolite, sembra indistruttibile. È di plastica, ma ciò nonostante è veramente solida, è veramente ben costruita. Vi dicevo, potete cambiare gli effetti di illuminazione, potete addirittura anche creare profili di utilizzo se volete creare, che ne so, dei profili gaming o appunto riprogrammare i tasti per determinati programmi, per determinate funzioni, per quello che vi pare. E niente, pensavo che questo modello nero non mi sarebbe piaciuto, perché appunto c'è la variante bianca un pochino più classica con i tasti blu. Comunque in confezione anche lì troverete tutto il set di tasti, per cui la potete personalizzare, e invece mi è piaciuto un sacco anche nera. È molto più elegante. Se ci mettete un effetto di retroilluminazione un pochino più classico, magari a colore unico,
o magari anche senza retroilluminazione, intendiamoci, perché questi tasti qui sono in PBT double shot, ciò significa anche che non passa la luce attraverso i tasti, quindi vi serve una fonte di illuminazione nella stanza per poterla usare, se no non vedete i tasti, a meno appunto che non riusciate tranquillamente a scrivere alla cieca. C'è chi ci riesce tranquillamente, quindi non ha bisogno della luce, però tenete in considerazione anche questa cosa. Il materiale di questi tasti, appunto il PBT double shot, però è il migliore in circolazione, è il più resistente. Va bene, questa era giusto una carrellata delle cose principali, delle caratteristiche principali di questa tastiera. Volevo farvela vedere in video appunto perché è particolarissima. La recensione testuale completa con tutti i dettagli, compresi il link all'acquisto, codice sconto, modalità di spedizione, tutto quello che vi passa per la testa, la trovate nel link in descrizione. Per questa, chiamiamola video, recensione della Acco ACR Pro Alice Plus è davvero tutto. Un saluto da Lorenzo Delli per smartworld.it.